Questo interludio è tutto spagnolo ed è tutto chitarra e mentre Riccardo accorda la chitarra mi sono preso la libertà di leggere una poesia fuori tema, anche se rientrerebbe comunque nella sezione della Jean Bémant, ma in questo punto è fuori tema, ma perché questa poesia, questa lirica coglie magnificamente lo strumento di Riccardo, la chitarra, è di Federico Gaffi Alorca. Le sei corde. La chitarra fa piangere i sogni, il singhiozzo delle anime perdute esce dalla sua bocca rotonda e come la tarantola tesse una grande stella per catturare i sospiri che galleggiano nella sua nera cisterna di legno.